Benvenuti nel mio regno, io sono Feania The Queen of the World E siamo in una nuova serie, una CTM insieme a Zompi Un tizio sul mio server Discord A proposito, entrate nel server Discord Giusto, entrate, c'è anche lui, è simpatico, non è vero, è antipatico E mi ha copiato la skin Così è andata un po' dal nulla a questa serie Ho detto, ehi Zompi, facciamo una serie Mi hanno costretto Non è vero! Ho detto, facciamo una server Ho le prove sul server Non è uno scherzo Non è vero Ho le prove sul server disco L'hanno letto tutti Che io ti ho chiesto Se volevi fare la serie con me, CTM E tu hai detto, sì, sì, lo voglio fare Vero? Allora, senza che siamo qui a mezz'ora a leggere cartelli Visto che l'ho già letto Prendiamo la roba e andiamo Allora c'è scritto, vabbè, benvenuti Ma prese Io l'ho preso, ho preso due E te ne ho anche lasciate due Quindi sono gentile io Non mi dico come te Lui è uno stronti Non si può dire Allora c'è scritto Benvenuti, questa è la mappa La leggenda di Argon E qui c'è scritta roba che non ho letto No, è vero Qua c'è scritto tipo il creatore Che è lui Drago Drago E poi tipo qui ci sono scritte le legore Che sono le solite di tutte le mappe CTM Tipo non craftarti la lana Non mettere la peaceful Eccetera, eccetera Dai, su iniziamo Io odio quella gente che ti mette mezz'ora E iniziare le mappe Ha ragione Ha ragione Aspettiamo altre mezz'oretta Oh, guarda qui Ma basta Guarda le teste E le teste di chi? Non mi interessa io Teste di... Che non dico? Non si dice Cosa? Le teste Madonna, ora... Dio, perché nascono i mob qui? Che è un... C'è matto un cane Ma vado in 118 Bravo, prendi la pugnica Io sto già morendo No, me lo porto da me Allora si... Che cos'è? Niente Ok, andiamo Perché è tutto baggato? Andiamo Oh, oh Ehi Ok Ma... No, ma... Bella, eh Qui che devo fare? Ah, mi do a buttare, ok Non lo so Ma no Hai griffato Perché? Hai rotto il cartello E che me frega È là Ma io le devo leggere davvero le note? Io direi proprio le note No, vabbè, dipende Se sono interessanti, sì Tipo, non so Non lo so C'è scritto le note del viaggiatore Gianmarco Allora, Gianmarco No No, non mi frega niente Le note Vabbè, le note del viaggiatore Via, qua c'è un letto Via, fammi le cose bene Sì, la sola La mia Eccetera Spera Ah, io non riesco alzare Ok Ma non c'è una No, ce n'è uno Ma scusa Un letto in due Via e qua Perché ci fa prendere la carne Se poi ce la toglie È vero Beh, dormi al letto E spettati lo spawn Allora Dove andiamo? Lì ci sono dei cocommeri Io opto per i cocommeri Lo sai che io ho due cuori? Sì Io ne ho Ne ho mezzo Ne ho mezzo Non ce n'ho più Lo sai che io ho due cuori? Che è anche una citazione per Dr. Goon Non lo sa due cuori Che schifo Dai Ma è pieno di mob Vabbè ma si corre Ma non ci sono altre ceste Tipo una spada Lo sai che io ho due cuori e mezzo? Aspetta un attimo eh Io adesso ce li ho tutti Ma qua Ok Io stavo cercando tipo altre ceste Qua in giro Ma non Non le trovo Lo sai che io ho Ok Allora dove andiamo? Di qua o di là? Ma ci sono mastri ovunque Io andrei verso i cocommeri Andiamo verso i cocommeri Almeno i cocommeri c'è qualcosa da mangiare Almeno da mangiare Secondo me la bottolina Dobbiamo esplorare Davvero? Sì È più bravo di quanto pensassi Spacco i cocommeri Sto spaccando i cocommeri Sì ma lì c'è altra roba Ma non c'è Guarda Dove? Da lì E io ce l'ho alto I render distance Non so te Io l'ho messo tipo a 6 Eh fai schifo Mettila a 18 Eh vabbè ma perché sto registrando Ah che computer Eh no perché se registro Intanto non vorrei che fa Ti ha spawnato un creeper Di dietro Letteralmente Lo so Io non ti vedo Ah ma ci sono gli spawn Eh sì sotto i cocommeri Sì ma io non ti vedo Perché io non ti vedo Ah sei dietro di me Eh Aiuto Io ti ho visto Mi spao Mi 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 sbarano Mi sbarino Mi sbarino Muoio Dai me lo voglio Guarda che sotto c'è della mappa Stavo cadendo Invece tipo sono viva Lo so che c'è della mappa L'ho visto Allora io vado giù Sembra il posto più salutare Non vedo mostri Ecco che muore Ci sono le liane Dai E meglio stavo usando le liane Poi è finita la liana Io stavo mangiando E ce n'è un'altra più lunga E vabbè ma io prendo la liana corta Ma sono una schifo Sì non ci sono mob qua Senti io mi faccio una rush qua E vedo se ci sta della Ecco Poi dice a me Bella no facciamo la serie ctm Sì è una cosa Qui c'è una cosa c'è scritto Non è entrare Ma perché non hai detto la nota Dagni selvatici Eh ormai è andata persa la nota Beginner Oh ho trovato qualcosa Ho trovato una spada Ho trovato un'armatura Ho trovato un piccone Ho trovato il pane Ah ah lo avevo detto Io bisogna esplorare Esploriamo Eh però qua c'è roba brutta Ma si può spaccare? Ah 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 Perché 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 un creeper Un creeper mi ha spaccato la casa Io stavo bene dentro casa mia Dove sei zompi Ti prego dimmi dove sei Ma sono in mezzo agli alberi Ah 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 Perché non è possibile fare un inizio del genere zompi No ma vabbè no no È chiuso no è chiuso No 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 ma dai ma non è normale sta mappa Ma che c***o Ho scelto questa mappa Ma io non lo sapevo che era così C'era scritto Non era hostility Ciao a tutti iscrivetevi al canale No Non c'era scritto che era hostility C'era scritto che era hard Ma qui è Vabbè hard non è hostility Che Cristina d'avena Che Cristina d'avena No no Ma perché sei caduto da un posto alto? Perché ho 20.000 scheletri che mi sparano E non mi fanno camminare Io avevo un'arma Ok Come faccio io a scendere? Vabbè io Io sto scendendo il nubo troppo Eh Giù però ci sono le uniche armi che ho trovato Eh no giù non c'è nulla Eh quelle che ho perso io adesso morendo Avevo delle armi e dell'armatura L'unica cosa che avevo trovato Eh dove sono cascata c'è stata la roba Eh no è proprio il nubo Proprio sotto sotto la mappa Eh sti cazzi Tu dovresti tipo Io sono caduto qua sotto da qualche parte Dove? Qua Mi ho caduto qua Sì E se tu cerchi di riprendere la roba Visto che è l'ultimo Eh no qua sotto giù giù però Ah giù giù? Ah sei caduto anche tu Ma poi come risalgo? Eh non penso che bisogna risalire Ma se ti dico Se ti dico che io mi sono già rotto i coglioni Si dice Oh ho trovato Eh come potete dare con restrizioni Brava Ho trovato della roba Eh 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 Ok io ho trovato la roba E muoio Avevi trovato la roba Volevo qualcosa Ma eh non smettiamo di morire Ma non stiamo morendo Stiamo solo testando la mappa Ah giusto ragazzi Imparate per le cpm Prima devi testare Imprate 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 Boom boom Batte il cuore Non riesco a parlare Perché poi ci sono i mostri E mi distrago Stavo dicendo Imparate per le cpm Prima si testa Poi Poi si dà una testata Poi si gioca Io voglio una zona sicura Voglio un attimo Ci vado Ci vado Ci riesco Ma lì dove? Eh ma tu non aumenti Il render distance Che vuoi Hai capito C'è paura che poi mi lagga la registrazione Vaffanculo Prendo l'acqua e vado giù E vaffanculo Mi sono rotto i coglioni Vai giù Oh Eh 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 cosa? Che hai detto? Non lo so Niente Non ho parlato Ah bene Dall'acqua Non si arriva a nessuna parte Allora segui a me Ma cosa ti seguo? Se mi segui ti porterò Intanto giù Eh io sono caduto nell'acqua Non so adesso che cosa fare Sinceramente Si può spaccare C'era nelle regole Non spaccare? No no Si può spaccare tutto C'era scritto Sopravvivi Sopravvivi In tutti i modi Possibili Ah allora Madonna mia E il problema è che noi Stiamo sopravvivendo molto bene Ma quindi possiamo cittare? No Adesso in tutti i modi possibili Che cazzo fai? Perché? Ci sono arrivato Ci sono arrivato Funziona E sei morto? No Sono preso la cascata in pieno E ora sto salendo E ora sto salendo verso le cosette Come faccio a lanciarmi? Non vedo la cascata No forse la vedo Tranquilla Vai tutti in avanti La vedrai Tu basta che cammino in avanti L'hai vista? Credo di si Ecco qua È partito il clacson Ma dai Ma non si può Ma tu non mi hai detto che ero a destra Mi sono andata dritta per dritta Dai C'avevo le armi C'erano le uniche armi che avevo Le uniche armi che avevamo Perché mi fai fare questi cosi? Mi hai sponato uno zombie armato Tu sta bene Dai È iniziata da 5 minuti la serie E ci abbiamo già 16 morti in due Ma questi Favano le cose con le armi Oh Non voglio più giocare Zombie ha avuto un'idea di merda Diciamolo L'altro ormai la potenza di costrizione È andata a farsi portare Ma non potrei prendere tipo Le classiche mappe Ma è enorme È enorme questo mondo Ma io sbettami Deve arrivare Ma io col piccone lo posso spaccare gli spawn Ok ho preso la cascata Bravo Cos'è il Valgarantug? È presente uno zombie armato Ok Si chiama Valgarantug Sì ma hai visto l'isola da dove siamo partiti Quanto è grossa? Ma qui vorresti mettere la musichetta dell'ascensore No Giusto Ma hai visto quanto è grossa la macchina? Guarda come ti supero Ma tu Rossicce Rossicce Vai giù Vai giù Visto Come ti ha salvato Grazie Mia eroina Harry fa qualcosa Sto prendendo appunti da mezz'ora Uno zombie Aspettando che tu scendi Ti fai i cazzi tuoi No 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 Non entrare qui Non entrare Ci sono i cosi armati Armati progettivi Voglio la luce Oh lì c'è una cassa E c'è della luce Cassa luce Uh le mie cose di prima Le cose di prima No veramente quelle sono le mie cose È vero non avevo queste cose Va bene mi fa bene lo stesso Uh roba Roba Una pozione Eh no Dammi il cibo No Tieni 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 Dividiamo C'è il pane Io ho un piccone Mi piace già questo posto Una spada Della pelle Almeno siamo rimasti vivi Per più di cinque minuti E' una bottiglietta di esperienza Attenta dietro Ah dietro Davanti Dietro Zombie non voglio più giocare Da che parte era adesso Mi ricordo Di qua Se questa per il tipo è hard Io non Non oso immaginare Le super ostili sue Cioè Ah ti vedo Io no Ah vedo i mostri No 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 non posso passare Aiuto Aiuto Verso la luce Verso la luce La luce è buona La luce mi porterà a consiglio Sì è buona E' pieno di mostri Dove stai andando C'è la luce Non può essere pieno di mostri Non c'è niente Non c'è neanche una cassa Sì c'è una cassa L'ho vista Vai via Ho rubato l'ascia dei cosi Ma dai ma ci sono incantesimi Non c'è niente di utile Io sto rischiando la mia vita Per trovare qualcosa di utile Quindi tu sei al di là del ponte Sto arrivando Ho visto il ponte Dove sei? Non ti vedo C'è gente sotto Io come faccio a salire Oddio ho un creeper Eh portatela E vieni Portatela Dove la porto? Eh vabbè ma lo scheletro Ma come cazzo fai? Ma quanta vita bevi? Poca Perché c'avevo un ragno dietro Sono di quelle mappe Facili Carine No tipo una Divertenti Quella là Tutti in caduta Sì tutti in caduta Te la faccio vedere io la caduta Dieci volte sono caduta Però devi sopravvivere Dove sei? Nella torre Quella che c'è davanti Quella che c'è davanti C'è un buco che ho fatto Eh sì Oh sono nel buco Ho una freccia Vuoi una freccia? Sto troppando le cose Ti senti soddisfatta ora un po'? Sì Ecco Ho la soddisfazione Sai proprio di quelle Che dici Ah che bello Dove andiamo? Lì c'è una cassa Ma che dobbiamo fare? Dove? Da sotto al ponte La vedi? No Ah eccola Dietro a quel coso brutto Fai scendere a me Bravo scendi tu Fai l'uomo Guarda qua Ombelo spawner Ma c'è un letto Possiamo fare il checkpoint qua Vieni Dove? Veloce Vieni scendi Dove sei? Sali qua Mi sono i mostri Non ce ne farà mai fare il checkpoint Eh lo so Andrò a eliminarli Micchia se è impossibile No aspetta però ho un'idea È pieno È pieno di arcieri È proprio pieno Mi sa che ho fatto una stronzata Mi metti dei blocchi intorno al letto? Zompi Zompi sul port Mettimi i blocchi intorno al letto Che sei a scocato Hai messo i blocchi intorno al letto? No Ti prego L'hai messi? Che cazzo sta a fa' Ah Ok Ecco Lo sapevo io che cadeva È tu Che schifo Non me ne frega niente Vabbè andiamo da Attendo i buchi Di qua Io in questo momento mi fido di te Alle spalle no È da infami Io spacco Io spacco Io spacco Ma sono tutte Ma dove dobbiamo andare? Non riesco a capire dove bisogna andare Segui l'istinto L'istinto vi sta portando agli scheletri Vieni vicino a me Quante salute hai? Sono dietro di te No Sono tutta Ok Stiamo riuscendo ad andare avanti senza morire È vero Aspetta Qui c'è un'altra Ah no L'hai presa tu Vieni qua Vieni qua Allontanati un attimo Che ti do la roba C'è gente ovunque C'è gente dietro C'è gente davanti Scappa dallo scheletro Ma qua hai fatto il spawner? Eh sì Gli ho rotto io Cosa c'è là? Andiamo Dove sei? Dove sei? Non torna l'indietro Quelle torna indietro Sott'a Oh c'è una cesta Eh Ce l'hai la pietro? Io sì Io c'ho la merda Eh sì Vabbè No C'ho paurissima Che arriva qualche scheletro Ti copro io Non ti fidare mai di me Dietro non ti sta spawnando niente Dai zompi Tipo troll Uh Oh cosa? Uh mi piace che ho fatto Uh Uh Che cosa? Zompi parlo Che è? Andiamo in un posto sicuro Prima Non ci sono posti sicuri In questa mappa Ok Stai qua Stai qua Eh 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 Dimmi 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 C'ho anche 32 di pelle Eh finiamoci le armature E due caschi io non me li faccio? Magari Cosa ti manca a te? Eh piedini e testino Beh a te di piedini Piedini E non te li sono ripresi Ah no Testino Mi manca la testina Dai ragazzi Siamo riusciti a farci qualcosa In questo episodio Ma io comunque Non riesco ancora a capire Dove devo andare effettivamente Dove andiamo? Non andiamo dove ci sono Scheletro ovunque No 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 Torna indietro Zompi Zompi non è questo il modo Aiutami Dove? Come ti aiuto? Ok ti vedo Ti vedo Arriva arrivo Piazzo d'Orce Piazzo d'Orce Laggo in questo momento Laggo Ah muorici Sì ok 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 Spawner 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 Ragno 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 Spawner spawner Dietro gli alberi ci sono gli spawner Zompi fai qualcosa Non c'è qualcosa Non c'è qualcosa Dove lasciare Sì Io sono sul ponte Stai facendo il ponte? Sono sul ponte Non ho detto faccio il ponte Però lo faccio dai Veloce che ci sono gli scheletri che mi sparano Ma che cavolo fai? Che tanto non ci pu... Ma il letto lo potevi portare Non c'ha detto C'è un letto Ripediamo sto posto Una cesta a testa Tanti senti letti Madonna mia Ci sono gli zombie che arrivano E stanno sfondando Ah hanno fatto breccia Zombie Stanno entrando Gli zombie Gli zombie Non so più parlare Aiuto Bonifichiamo di là Perché Entrano Sono cattivi No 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 È velenoso È velenoso È velenoso Non ti uccide il veleno A te non ti uccide il veleno Comunque basta Non riesco a dire zombie e zombie Bene Faccio un'unione ogni volta Ci abbiamo la base Ci abbiamo la base Uh qua c'è tanta roba Senti Per favore Porti il letto qua dentro Perché non mi fido di stare là fuori Perché qua c'è tanta roba Non la puoi prendere? Eh io ho finito lo spazio Vabbè aspetta Qua c'è un'altra cesta Metto Metto tutto Vedo che cavolo c'è di là Prendi i letti E mettiamoli qua Uh Un altro ragno Da solo ci dovrà essere qualche spawn Per forza Aiuto Muoio Zombie Muoio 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 adesso Ho posato la roba Ok Qui c'è Sì prendi le cesta Oh c'è roba Sì bello Ah ma c'è lo spawner qua sopra È quello che pensavo anch'io Però non riuscivo a andarci Perché c'è poca vita Lì c'è un buco Lo attappo con la merda Ok No non si dice Vabbè che ormai dice siamo in modalità di restrizione Allora qua ci metto una spada così Per Abbiamo fatto l'altro matrimoniale Che dolce che è Spero Non si fanno queste cose Allora Aspetta Sì Comunque io direi di fermare un attimo l'episodio A zompimio Perché qui abbiamo fatto già un batto di roba Siamo morti già venti dodici volte Venti dodici volte Ah più dite Più dite Dai no Una non conta Perché mi sono dovuta buttare Per forza Perché ero rimasta tipo In mezzo al nulla Tutta mi devo suicidare Quindi abbiamo le stesse morti Dormiamo Eh setta lo spawn No ci sono i mostri Hai trovato? Andiamo Andiamo Che è l'uomo di casa Andiamo Ok vai a posto Settato Dovremmo averlo settato No dobbiamo completamente Eh ma non penso che Chi se ne frega No no Invece va Invece va Invece va Sì perché siamo in due nel server Ok a posto Oh è notte Visto Funzione il letto Mi dicono Insomma Siamo riusciti ad avere Una base E io Sì Beh Quando i giochi sono per autistici No Ciao io sono Zombie E ho problemi La mia faccia è distrutta E lui si sotterra Perfetto Sono rimasta da sola Va bene Allora Siamo riusciti ad ottenere Una base Siamo morti un sacco di volte Io direi che Ci vediamo Al prossimo episodio Se ci sarà Se ci riprendiamo Spero che il video vi sia piaciuto Se è così Faccio lasciare un like Commentate Iscrivetevi Condividete il video con l'universo E seguitemi su Instagram Perché Instagram è bello Io vi aspetto qui Insieme a zombie purtroppo Nel mio piccolo regno In un prossimo video Niao Lo devi fare anche tu Niao Sì Con Enchi Niao Bravo Mamma mia Bravo Ciao Ciao Grazie a tutti.